Tutto Zaia. Oggi il presidente veneto, lavorando di fioretto politico, tocca i grandi temi del nord-est, a cominciare dalla TAV, nome in codice di treno alta velocità, dove la parola d'ordine è avanti tutta. Noi abbiamo un impegno con i cittadini sulla TAV e lo onoriamo. Nel mio programma del 2015, che ho depositato alla Corte d'Appello, si parla della realizzazione della TAV. Noi difendiamo la TAV fino in fondo e chiediamo che sia realizzata. Seconda toccata, la Pedemontana, il più grande cantiere italiano, procede spedito. La Pedemontana sta procedendo, il 60% del cantiere oggi è già realizzato, abbiamo una consegna della fine lavori per il 31 dicembre 2020, stiamo parlando del più grande cantiere in Italia, 2 miliardi 258 milioni di opere con 94 km e mezzo di autostrade. Infine un pensiero commosso per il ministro vicentino con cui sta portando avanti la battaglia per l'autonomia. Erika Stefani ieri ha perso il suo papà. Una tragedia, io stentavo a crederci quando ho ricevuto la telefonata, ho anche messaggiato ad Erika che è un'amica, una persona che voi sapete che io stimo. Il papà ha avuto la fortuna di conoscerlo, è una persona per bene, un lavoratore, basta vedere la qualità dei figli che comunque ha allevato questa famiglia, una famiglia coesa. È una famiglia che sentirà in maniera importante la perdita di questo babbo, di questo papà, peraltro morto e perde la vita nel giorno della festa del papà. È un nostro militante della Lega, un lavoratore e uno sportivo, perché comunque sportivo e volontariato, lo sport e il volontariato è sempre stata una prerogativa della sua vita. Dispiace, è una fatalità, dispiace.